Fenomenale ragazzi, eccolo qui, il ristorante La Punta. È il caso di venire con almeno 2 carte di credito Gold. Amici del canale, buongiorno! Avevamo una gran voglia, io e Ambra, di andare a fare un bel giretto sul Lago Maggiore. Sì, ciao, sul Lago Maggiore. Vabbè, è domenica, abbiate pazienza. Siamo sul lago di Como, la sponda interna, e volevamo provare un pochino a vedere se resistevamo al freddo. Sono a un grado, diciamo così, di congelamento ancora accettabile. Ora sto un po' zitto e vi lascio a questo spettacolare panorama. Ecco qui, guardate ragazzi, forse qualcuno se lo ricorda, Orrido di Nesso. Questa è la piazzetta dove mi fermai per andare a vedere qua sotto l'Orrido, e questa è la scala per raggiungerlo. Se non vi ricordate, qui in alto a destra vi lascio il link per andare a rivedere il video dell'Orrido di Nesso. Ok, destinazione Bellagio, una cosa semplice oggi. Fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate circa queste due strade. Le due sponde del lago di Como, cioè la parte interna o la parte esterna, diciamo quella di Menaggio, la parte esterna e la parte interna, se vogliamo, quella di Bellagio. I had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. Curvette per arrivare a Bellagio. Poi in estate non si può camminare. Myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself. Ecco, una cosa interessante da scoprire è questa, molto interessante. ZTL non attiva, Torre degli Altri della Punta Spaventa. Ma io quasi quasi ci provo ragazzi, la ZTL non è attiva. Io ci provo. I will run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand. Io vorrei provare ad andare di qua. Be where I'm standing, and I don't wanna be where I am. Sapete perché? Perché di qua c'è il ristorante La Punta. Io mi ricordavo si chiamasse Punta Ala, che è un ristorante molto interessante in quanto è proprio sulla punta di Bellagio, perché tanti credono che la punta di Bellagio sia quella piazzetta dove siamo appena passati. In realtà è questo posto qui che è fenomenale ragazzi, eccolo qui, il ristorante La Punta, e questo qua sotto, dove, una piccola chicca molto interessante che a me fa piacere ricordare, hanno girato alcune scene del Ciclone in Famiglia. Vediamo se questa scena qua riesco a recuperarvela e ve la mostro. Eccoci qua. E allora? Dio Bonino, ma che vista! Si chiama Miralago. Ma è stupendo. Allora, tra l'altro c'è anche il posteggio per le moto, meglio di così si muore. Stop. Cavallettazzo, perfetto. Cioè, stupendo, sono finalmente riuscito ad arrivare nella bifurcazione, non so come dire, insomma, in questo puntino qui che vi mostro, ed è assolutamente spettacolare. Eccoci ragazzi, qui siamo a Punta Ala, dove sorge il ristorante La Punta, che a suo tempo nella fiction Il Ciclone in Famiglia si chiamava ristorante Miralago. Sembrerebbe che sia un po' che non piove. Io ho idea che tutta questa spiaggia sia sommersa probabilmente nei periodi di piena, qui si può veramente prendere il sole, in una giornata in cui non ci sono 4 gradi come oggi. Ho dato uno sguardo al listino prezzi che c'è qua fuori al ristorante La Punta. Ecco, è il caso di venire con almeno 2 carte di credito Gold.